Ogni bambina sogna di sposare il principe azzurro come nelle favole. Tu, amore, sei il mio principe azzurro, perché mi fai sentire ogni giorno come una principessa. Mi dimostri il tuo amore anche nelle piccole cose. Mi supporti e soprattutto mi sopporti ogni giorno. Sai come rendermi felice, come farmi ridere. Ma cosa più importante, riesci a farmi credere in me stessa, quando a volte io persino non ci credo. Dieci anni condivisi in tutto e per tutto, sin dall'inizio, dove gli alti sono stati decisamente superiori ai bassi e dove i giorni sono passati aspettando semplicemente che il successivo arrivasse per viverlo come noi sappiamo fare. Sai, a volte ci penso, a volte penso a questi anni e mi chiedo, e se fosse andata diversamente? E se quel giorno, invece di avere il coraggio di provarci, avessi avuto timore? Ma poi mi rispondo che oggi saremmo lo stesso qui, a stringerci la mano e a guardarci negli occhi, perché il destino non puoi cambiarlo, è già scritto, perché due persone fatte per stare insieme non potranno mai essere tenute lontane da momenti o situazioni, prima o poi troveranno il modo di incontrarsi ed unirsi. Oggi siamo qui, 10 anni dopo, a giurarci amore eterno davanti alle nostre famiglie e ai nostri amici, a dimostrare che l'amore esiste, che nonostante tutto l'amore esiste. In voi c'è l'esperienza completa di un Dio che vuole realizzare grandi progetti. Io Domenico colgo te Amanda come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti in tutti i giorni della mia vita. Io Amanda accolgo te, Domenico, come mio sposo. Con la grazia di Cristo, prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti ed onorarti tutti i giorni della mia vita. Se vuoi passare, bacia allo sposo di Italia. Non so ancora cosa ci riserverà il futuro, ma nella buona sorte e nelle avversità, nelle gioie e nella difficoltà, se tu ci sarai, io ci sarò. L'amore siamo noi, Domenico Amanda, che dopo 10 anni ci amiamo come il primo giorno e che non riusciamo a fare a meno l'uno dell'altra. E siamo qui, a giurarci amore eterno, a crescere insieme pur rimanendo come 10 anni fa. Perché in fondo, come dice Amy Schiller in una canzone, per l'amore non si è mai abbastanza grandi. Che succede? Ci hai ripensato? Cazzo. Cazzo. Cazzo Damiano.
Ma che dice? Tutto questo torni indietro? Sto tanto bene. Devi stare bene con te stesso. Ma queste cose ti svoltano la vita. Non sono cose belle. Belle, sposati. Ma io sto bene qua dove sto a farti da testimone, però abbiamo fatto questo percorso e che fai, torni indietro? Non posso tornare indietro, no. Cioè, mancano due ore e torno indietro. Non ci pensi, Amanda? Dopo tutto quello che hai fatto, tutta la serenata, ieri sera, i regali, i vestiti, mo? Che fai? Torni indietro? No, devi capire, se non stai bene, devi prendere la decisione. Mamma già sta piangendo. No, che se la ragione? Siete sposati, che se la ragione? Dai, ci facciamo una bella bottiglia di prosecco e non ci pensiamo. Ce ne pensi? Fai due. Facciamo due. Andiamo a bere allora. Basta, invece no, è uno scherzo.